Abbiamo lasciato questa colonia mentre si trasferiva in una nuova arena visto che il loro numero era esploso ed era il caso di dare loro una nuova sistemazione prima della diapausa. Un'arena 40x35 cm con un sottile fondo in gesso, un po' di sabbia sterilizzata e dei pezzi di corteccia come decorazione. Camponotus vagus è una specie ampiamente diffusa in tutta Italia, molto comune in pianura. È una specie dinamica che vive nei tronchi d'albero vecchi e spesso nelle nostre case. Infatti sono considerate abbastanza dannose. Personalmente credo, però, che sia il carattere di queste formiche a renderle davvero interessanti. È una formica abbastanza intelligente, reattiva e adattabile, e questi tratti la rendono ottima per essere allevate anche da un principiante, che di solito non ha grossi problemi perché la regina sciama in primavera, ad aprile-maggio, e subito depone le uova, per cui entro autunno si riesce ad avere una piccola colonia di formiche. Le dimensioni arrivano a circa 14-15 mm per le operaie e le regine arrivano anche a 18 mm. Sono animali interessanti, facili da osservare. Per mantenere questa specie bisogna mettere in atto alcune piccole precauzioni però, perché sono formiche che nel giro di pochi mesi possono bucare il formicaio dove vivono e uscire. Il mio consiglio è utilizzare la soluzione più semplice: posizionare il nido direttamente all'interno dell'arena. Per i più temerari che preferiscono i nidi esterni, consiglio invece di foderarli, rivestirli con del plexiglass per evitare qualsiasi possibilità di fuga. Queste formiche hanno bisogno di molto spazio, hanno una certa vitalità, soprattutto nel periodo estivo, e sono abbastanza facili da mantenere perché si nutrono di sostanze zuccherine e mangiano una discreta quantità di insetti. Come possiamo vedere, sono molto grosse e robuste. Confidando nella loro forza fisica e nelle loro dimensioni, spesso non portano neanche il cibo al formicaio, ma lo consumano e lo fanno a pezzi sul posto perché non temono competizioni con le altre formiche. La situazione rispetto a quest'autunno è cambiata drasticamente. Ho dovuto fornir loro un nido più grande e sono stato in grado di riempirlo di prole in poco tempo. L'arena è costantemente battuta dalle operaie alla continua ricerca di cibo. Le operaie di questa specie non si fanno problemi a scavare materiali come legno e gas beton, quindi riescono facilmente a spaccare il carapace di quasi tutti gli insetti che fornisco. Latte, locuste, tenebrio molitor in tutti gli stadi e persino alcuni alimenti meno convenzionali come gamberi, pesce, pezzi di pollo e carne macinata. Una colonia numerosa come questa si presta bene anche a questi piccoli esperimenti alimentari, anche se vanno fatti con criterio e senza eliminare mai gli insetti dalla loro dieta. Questa specie ci permette di vedere molto bene anche la differenza di dimensioni tra le operaie. Camponotus vagus non ha una casta di soldati. Non ci sono dei veri e propri individui addetti alla difesa. Questa specie, anche le formiche più grandi rientrano nella casta delle operaie, insieme alle medie, alle minori e a tutte le misure intermedie. La casta dei soldati si definisce quando c'è una reale differenza morfologica tra gli individui. Nella casta dei soldati non ci sono misure intermedie. Inoltre ci sono distinzioni nette quali una struttura toracica più massiccia, un capo di forma diversa, generalmente più squadrato, e mandibole più sviluppate. Interessanti proprio per il loro carattere, queste sono formiche che vengono definite dominanti nell'ambiente dove vivono. Sono grosse, aggressive e vanno a disturbare anche i nidi delle colonie vicine. Entrano in contatto e scacciano o uccidono le altre formiche concorrenti. Quando si alleva questa specie bisogna sempre tenerlo presente, perché quando si pensa di averle sotto controllo, probabilmente stanno combinando qualche casino e cercano di scappare, sfruttando le debolezze dell'antifuga o bucando il formicaio o i tubi di collegamento, in qualche punto non visibile. In natura, queste formiche vivono alla base degli alberi, tra terra, radici e legno umido. Come sappiamo, mantenere il legno umido può essere un problema e l'alternativa più valida per il loro allevamento, almeno nei primi anni, è sicuramente il gas beton. È stato notato che nel suo ambiente questa specie predilige generalmente nidi verticali, scavando tra le venature più deboli del legno. Immaginiamo quindi lunghi corridoi verticali dove le larve vengono letteralmente appese alle pareti sfruttando i loro peli uncinati.
una caratteristica abbastanza comune tra le specie arboricole. Questo nido, per quanto possa sembrare semplice nel design, permette una veloce idratazione di buona parte delle camere. Mi piace avere nidi semplici che mi permettono di avere la visibilità completa della colonia. Niente labirinti intricati, ma camere parallele collegate tra loro e relativamente basse, meno di 2 cm di profondità, funzionale sia per l'antkeeper sia per le formiche. Pulizia e alimentazione sono operazioni che svolgo quotidianamente e che vediamo in tutti gli aggiornamenti. Ma in questo video, oltre alla normale routine, mi piacerebbe entrare in un tema che ho trovato molto interessante e che ha come protagonisti questi insetti che tanto apprezziamo. Sto parlando delle Swarm Intelligence, o in italiano, intelligenze di sciame. Tutti gli antkeepers hanno la possibilità di apprezzare e osservare il comportamento delle loro colonie in risposta ad ogni sorta di fenomeno o disturbo. La loro reattività e la loro organizzazione in seguito a variazioni di temperatura, umidità, vibrazioni o anche in seguito a semplici operazioni di pulizia e nutrizione. È una cosa a cui ci si abitua e sicuramente anche molti di voi avranno notato che ogni singola colonia muta il proprio comportamento nel tempo, come se imparasse. In passato ho fatto un video sulla coesione sociale delle formiche con protagonista la mia colonia di Polyrhachis dives. Ti lascio il link qui in alto se sei interessato. Ovviamente gli antkeepers non sono né i primi né gli unici ad aver notato queste particolarità, ma quello che è davvero sorprendente è che a studiare le formiche e altri animali eusociali non sono dei biologi. Questi insetti, o meglio il comportamento di questi insetti, è materia di studio anche per chi si occupa di informatica e tecnologia. Il termine Swarm Intelligence è stato coniato per la prima volta nel 1988 in seguito a un progetto ispirato ai sistemi robotici. Il progetto prevedeva lo studio dei sistemi auto-organizzanti, nei quali un'azione complessa deriva da un'intelligenza collettiva, come accade in natura nel caso di colonie di formiche, stormi di uccelli oppure banchi di pesci o mandrie di mammiferi. Ogni formica può essere vista come parte del superorganismo ben più complesso di cui fa parte, come i neuroni di un cervello o gli ingranaggi di un motore. Non è la singola formica a prendere una decisione collettiva, ma è l'interazione tra decine, centinaia, migliaia di individui che si scambiano messaggi a formare quello che definiamo comportamento, e questa cosa non è sfuggita a quei nerd delle università che hanno iniziato a prendere appunti. Ogni formica ha capacità ben limitate e non dispone di un potere decisionale. Non è al corrente dello stato globale della colonia, non sa quanto è grande o in che stato di salute versa e non ha nemmeno un elemento che le permette di coordinarsi con le altre operaie. Quindi stupisce come una tale organizzazione collettiva scaturisca dalla somma delle più semplici azioni, come ad esempio difendere il formicaio, costruire un nido perfettamente organizzato, foraggiare il cibo, il tutto senza avere un ente simbolico al comando. A differenza di altri organismi come i mammiferi, le formiche hanno una quantità molto limitata di intelligenza, che però a livello di gruppo presenta caratteristiche sorprendenti grazie ai feromoni. Ogni formica, mentre cammina, deposita sul terreno una sostanza chimica, il feromone appunto, e la scelta del percorso da seguire è guidata dall'intensità di questo segnale. Più è intenso, più è probabile che venga scelta una determinata direzione o azione da compiere. Il feromone evapora nel tempo, quindi rimarranno marcati solo i percorsi usati più di frequente. In ambito informatico, la ricerca è interessata proprio alla simulazione di questo comportamento. L'aspetto più interessante dei sistemi basati sulla Swarm Intelligence rispetto ai sistemi tradizionali è che l'insieme degli individui che lo compongono lavora senza un controllo centralizzato. Il comportamento collettivo osservabile è il frutto delle semplici interazioni che ha ogni singolo componente verso gli altri oppure verso l'ambiente. Non so cosa ne pensiate voi, ma io lo trovo sbalorditivo. Anche nell'era moderna, l'uomo prende come ispirazione l'esperienza delle formiche per temi così importanti. Se vi fa piacere, posso portare altri approfondimenti su questo o su altri temi che hanno come protagoniste le formiche. Fammi sapere cosa ne pensi o se hai dei suggerimenti in un commento. Tornando alle nostre Camponotus vagus, posso spoilerarvi che sto preparando una nuova arena e un nuovo nido in cui trasferirle e che probabilmente in uno dei prossimi video vi farò vedere come preparo le mie arene. Quindi occhio alla campanella e alle notifiche. Se il video ti è piaciuto, lasciami il tuo like ed iscriviti al canale. Se hai qualche domanda, scrivimi qui nei commenti o iscriviti al nostro gruppo Facebook. Grazie per la visione e al prossimo video.